Ciao a tutti. Il mio figlio chiede spesso: mamma, tu stai ridendo o piangendo? E io dico, sinceramente, non so neanche io, perché la nostra vita è diventata talmente un film americano che intanto ieri io ho controllato la mia email verso le 4:30 del mattino, ieri, oggi. E poi io ho chiuso il computer e sono andata a dormire di nuovo. Quando mi sono svegliata questa mattina, il mio computer era resettato, ok? Nel caso è stato fatto un power wash. Poi per lo più, quando io ho provato a entrare nel mio account, che teoricamente è quello più sicuro in assoluto, dovrebbe almeno essere, mi è uscita la dicitura. Non puoi entrare perché questo dispositivo, non sei un legittimo proprietario di questo dispositivo. Dettaglio, il dispositivo ho comprato a circa 2 mesi e tramite Amazon Business oltretutto, eh, e appunto con un pagamento rintracciato e trovo pure questa dicitura. E questo è niente perché, ripeto, io non riesco a entrare nei miei account ufficiali del Facebook, quelli che io avevo creato pochi giorni fa, sono spariti i commenti che ho fatto, sono spariti alcuni posti, addirittura un reel che io avevo scritto che mio figlio ti darei la mia infanzia se solo fosse possibile, e mi perdoni per aver scelto donatori di sperma sbagliato. Sparito. E poi ho trovato salvato nei reel dei reel che io non ho salvato. Semmai ho letto, posso anche aver condiviso, ma io non ho salvato questi reel e appare salvato. Quindi io ho cambiato di questo nuovo account Facebook, ho cambiato la email di nuovo e vediamo. Però oggi non riesco a entrare nella mia email principale e sì, sembra un film, ma proprio un film. Con... Io, come ho detto, non so se ridere o se piangere. E poi se tu provi a risolvere la cosa, qual è il problema delle forze dell'ordine? Perché loro sono appunto abituati all'ordinario, loro sono abituati a picuinha, a gente senza formazione, insomma. E quindi se tu vai con una storia così fantastica, perché effettivamente se io non stessi vivendo in prima persona sarebbe fantastica, però io, per come sono fatta io come un minimo ascolterei attentamente la persona, io attentamente cercherei di vedere i fatti, perché i fatti ci sono, però loro non vogliono neanche vedere. Se tu arrivi con una storia così per loro, loro già ti guardano di partenza come pazza. E insomma, sai la solita dinamica dei fagli Epstein, di chi ha provato a dire la stessa cosa, un film americano, ma sì, molto simile, ma sì, un film americano. E quindi decididamente eu non so se ridere o se piangere, perché è surreale, surreale. Comunque, in altri video che ho fatto delle mie playlist della Unione Europea, di Cleopatra, di autoefficacia, eccetera, eccetera, in uno di quelli ho parlato che io ho sbagliato, avrei dovuto studiare antropologia. Perché infatti quando ho iniziato a studiare antropologia e scienze umane, io ho capito che sarebbe stato molto più produttivo. E se voi volete capire tutta la dinamica che succede nel mondo, il mondo non è in mano quer dizer, in un certo senso sim, è in mano a satanisti, ma più che in satanisti, il mondo è in mano di antropologi. Allora, dovete capire che per gli antropologi gli esseri umani sono esattamente uguali, identici ai topi che si studia, agli animali che si studia, ehm,
letteralmente come interagiscono in società, le sue abitudini, le sue consuetudini, com um stacco, come se tu umano não fosse, ok? La, e comunque è una materia molto interessante e secondo me, infatti, queste persone non hanno interessi. Se tutte le persone avessero accesso alla conoscenza, sarebbe più un male che un bene, come lo è già. Perché, per esempio, ho fatto anche un esempio in passato e ripeto, la medicina in passato ehm, era in una cerchia, ok? Aprire questa cerchia, in un certo senso si dice, ah bene, perché adesso chiunque può fare un medico. Sì, infatti, chiunque può fare un medico, ma tu sai cosa comporta effettivamente fare il medico? In pratica, la conoscenza nelle mani sbagliate è dare il potere di vita o di morte a persone che non sono preparate. Ehm, così è anche con le scienze umane. Per questo le scienze umane rimangono in un cerchio chiuso, ehm, in una specie, anche se si chiama scienza umana, ma di umano c'è poco, c'è poco. C'è più di efficienza che di umano. Fossi un ingegnere è più umano di uno che ha studiato scienza umana, perché tu entri talmente, ti avvicini tanto della parte marcia della umanità che dopo diventi un burocrati, appunto, letteralmente un burocrati, diventa difficile, sai, molto difficile. Comunque sono già 7 minuti, io lascio solo questo perché comunque, come ho detto, voglio lasciare la traccia di questo. Se ricevete dei messaggi strani, di richiesta di denaro, qualcos'altro di strano, sappiate che non sono io, ok? L'unica richiesta di denaro che ho fatto è stato nel GoFundMe, se non mi sbaglio, è da giorni che non guardo. È solo lì. Allora, mettete una cosa in testa, come le fonti legali, ok? Qualsiasi cosa che sia, non sono io, è qualcuno che si sta passando per me. Alla prossima.